In B! In B! In B che? E' da solo! Torniamo! Torniamo! Spalla, spalla! Spalla, spalla! Non c'è nulla, è inutile! Copri il fiume! Ma copro il siondo! Capri lui! E tu c'è il doniterio! E' un fiume! Posto! Testa l'unico, su, più! Bravo! C'è il cambio? C'è il cambio?